piccolo e biologico, diviso in 10 pezzi, perché il vero coniglio ischitano è diviso in 10 pezzi. E poi, aspetta, devo dire questa cosa importante, questo è un brugnatiello, che è l'intestino e il fegato. Poi andiamo, piperna, eccola qua, la metafora della vita è questa. Assaggiala. Aglio, guarda che bello. Peperoncino, come al solito. Pomodoro, vesuviano, aiutateci. Poi prezzemolo, la piperna essiccata e basta così, il vino! Il vino! Che cos'era? Il vino! Devo dire! Mamma mia, va bene, ok. Il vino di Ischia e abbineremo anche un vino di questo Allora, è precario. Va bene, iniziamo da dove? Questo è un guarda, questo si mette a tavola, aglio e peperoncino e porta bene, mettetelo, fatelo, è semplicissimo. buono, Ecco qua. Iniziamo subito con il soffritto, vai. Vai, Angelica, allora. Perché In 10 pezzi andiamo anche da cambi, perché voglio capire anche l'allevamento di conigli ad Ischia è importantissimo. È importantissimo e deve essere diviso in questo modo, perché vedi ha un sapore particolare quando lo dividi così, perché deve essere nella pentola messo stretto, ci deve andare proprio giusto. Ma l'aglio? L'aglio aspetta, perché io già mi sono buttata avanti, tesoro bello, guarda, ho già rosolato, aumentiamo la cucina e adesso ci mettiamo questa testa d'aglio intera. Buona, devi io andare. me la mangio. Ecco, Hai capito di più? poi ci mettiamo. buono, non me la porto sta testa d'aglio. Mamma mia. Aspettiamo un attimo, facciamo un attimo e il vino bianco, mi raccomando il vino piano. E cosa l'hai cotto questo? Questo ho messo l'olio, l'aglio, il peperoncino, faccio soffriggere il coniglio per bene a fuoco vivace, senti che profumo. Adesso il vino sta evaporando. Magia. Va bene. E lo strutto dove l'hai messo? Lo frutto l'ho messo, ecco, hai detto una cosa giustissima. La vera ricetta prevede, guardate, un pochino di strutto di maiale. Pochino, guarda, io non devo dare una punta. Guardate come facciamo così. A posto. Ecco, Deve la rosolare. Schisi ti ha dato, non so, perché giustamente siete l'altra squadra, però Sembra che Ecco parteggi qua. con la Schisi che è del pomodoro, Ecco qua. Adesso che vuoi fare? Vuoi tagliare un pochino il quello che mi dici prezzemolino, di la fare. piperna e mettiamo anche un pochino di pomodorini. Ma lo sai che io questo benedetto coniglio che io amo, bellissimo, l'ho cucinato per Roberto Murolo? Ma veramente? Certo, perché Roberto Murolo era il mio maestro e andavamo sempre a Ischia negli anni 82-83 a fare le serate. Io partivo col mio amichetto Alfonso. Eccolo là, il mio maestro, grande Claudio. Che la lui me la cantava, penso perché mi prendeva in giro, perché diceva che io ero una rubacuori, ma non è vero. Stavo dicendo, ma tu bella così, cioè, non potevi stare in cucina, capisci? Tesoro mio, devi io ero 40 kg in meno, però. Ma mi piace così invece, È perché... vero che mi piace Vai. così, vai. Io non ho tanto, cioè, diciamo, la materia prima, con me non è stata così generosa. C'è il maestro. Siamo a posto. Io continuo a cucinare. Va benissimo. Hai visto la zia? Ho visto la zita che diventa. Ho capito che qui non c'è tanta roba. Allora, questo sta... Questo sta andando, guarda che meraviglia. Guarda, oggi Ma lo senti il proprio- profumo? Fatti una faccia sul profumo del coniglio. Fammi una faccia. Grazie. Va bene. No, più bravi.
Poi dopo, quando andate avanti con la ricetta, mi sono venute un paio di idee per metterla alla prova. A lei? Ah, mi vuoi mettere alla prova? Sì, È cuoco però. la prova del cuoco. No, perché in effetti la capacità canora è evidente, anche perché eredita dalla campagna, dalla zona di cui ne va fiera, e anche noi italiani andiamo fieri, la capacità di interpretare. Ecco. Esce il cuore, molto altro dal tuo cuore. Detto ciò, Claudio, il coniglio ti devi concentrare sulla ricetta, non sì, su no, altro. ma volevo capire una cosa, se vedo degli ingredienti, se lei è una specie di jukebox umano, tu dici una cosa Sì, sì. e lei ci canta sopra la vai, musica. basta Ad non così esempio, con qui c'è il limone della costiera. Ah. Mangiate un limone, Perché scusa, è sempre così. Continuate Canaglia, carimano, vai un serraglio. qual è il bottone con cui si spegne conoscete bene? Ma allora, per oggi ci basta, perché il coniglio pronuncia, se no. Allora, ripetiamo un po' quella che è la ricetta, altrimenti i nostri giudici, scusate, però quando c'è lei. E poi che quando c'è Claudio vicino a me è ancora peggio. Quindi, Olio, un po' di sugna, la testa d'aglio, 10 pezzi di testa d'aglio, peperoncino. Non abbiamo messo, aspetta, la cosa più importante, il giusto, fegato che viene messo durante la cottura, perché non deve essere mai fritto. intestino, che deve essere delle parti, no? L'intestino, eccolo qua. L'intestino, Sì, eccolo arriva. qua. Chi E era? poi ti volevo dire una cosa sulla piperna, perché questa Adesso è lo una diciamo, pianta. facciamo un giro, intanto facciamo Sì. questo, questo facciamo un giro dei nostri giudici. Sì. Allora, sì, vai, prego. Gira. Il fumagazzi ha chiesto la parola, scusate, Vediamo prego. cosa dice. Mi ha facoltà. Poi vediamo. Volevo sapere come mai non ha avvolto l'interiore nel prezzemolo. Ecco, ti dico la verità, avrei dovuto farlo, però io la preferisco anche così, sennò diventa una cosa un po' troppo forte e poi il prezzemolo non lo gradisco molto. E me l'hai fatto male? Sì, vabbè, l'abbiamo mischiato con la piperna. Ah. E mischiato Pensavo con fosse la la giornata, fammi stare zitta, tu fai il prezzemolo Ma è una e una cosa molto mezzaluna da buona. parte, va bene, dai, si Va bene, scherza. va bene. Allora, bene, quanto è importante il coniglio ad Ischia? È importantissimo perché è sintomo della biodiversità dell'isola. Erano tutti conigli selvatici che approfittano della conformazione dell'isola